Sono stato svegliato da un'esplosione sotto la mia macchina ed è stata un atto intimidatorio, visto nell'insieme delle cose, delle varie minacce che ricevo, crea un disegno abbastanza preoccupante. Una bomba a carta fatta esplodere sotto la sua automobile, così Pierpaolo Spinazzè, in arte cibo, writer trevigiano di nascita, veronese d'adozione, ha presentato denuncia ai carabinieri per quella che ritiene una vera e propria ritorsione, un gesto intimidatorio legato all'attività artistica di questo writer 37enne originario di Vittorio Veneto, studi allo UAV di Treviso, già perché cibo, come del resto dice il suo nome d'arte, cancella con i suoi murales legati proprio al cibo e agli alimenti svastiche, croci celtiche, scritte e simboli fascisti e dell'estrema destra che imbrattano i muri del Veronese, dove vive. Non si possono vedere in giro celtiche e svastiche nel 2019 e penso che ogni cittadino che ha cara la parola libertà debba anche scegliere a un certo punto. E Cibo ha deciso di combattere con l'arte. Ognuno ha le sue armi, io so disegnare, la creatività è un'ottima risposta, specialmente nei confronti di chi cultura non ha, Un'attività che l'ha già reso altre volte oggetto di intimidazioni. sia telefoniche, dopo comunque ci sono la svastica sulla porta di casa, anche i miei genitori sono stati presi di mira. Questo ultimo evento qua è solamente l'ultimo, è più grave di quello che sta passando da 2 anni a sta parte. Un atto molto grave quest'ultimo, ma Spinazzè non ha intenzione di fermarsi. Ovvio, bisogna essere preoccupati perché comunque nell'insieme delle cose è preoccupante che queste persone non abbiano rispetto, però comunque non dobbiamo fermarci solo perché c'è una minoranza che ha questi metodi violenti.